Benvenuti ragazzi in questo nuovo video. Oggi vi racconterò e mostrerò il mio weekend trascorso tra chalet di montagna e rifugi, dove ho pure pernottato e pranzato. Inoltre, a fine video vi dirò i prezzi di quanto ho speso per stare nel famosissimo rifugio Ragavo e nel bellissimo chalet clan dei ragazzi. Ecco il paesaggio intorno a me, non è il Trentino, ma è la mia amata Sicilia. Esattamente sono sul versante nord dell'Etna, a quota 1800 metri. Questo posto si chiama Piano Provenzano e questa che vedete è la stazione sciistica con impianti di risalita. Ma prima di mostrarvi tutto il resto, facciamo un piccolo passo indietro, iniziando dai preparativi per la partenza. Ma prima, la sigla. Try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. In this possession, you got the vision and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. You could try to play it, but you're never gonna beat me. Qualche seghetto, un coltello, la preparazione di alcuni accessori come il kit fuoco, sempre lo porto dietro, soprattutto quando faccio uscite in montagna, lampadine, torce, la corda. Questi sono accessori base per me che li porto sempre dietro, a volte anche quando non c'è bisogno. Il kit medico può sempre tornare utile, ovviamente le videocamere per riprendere il tutto non possono mai mancare. Ovviamente la scelta dei vestiti. Ho fatto un borsone a parte dove ho messo solamente i vestiti e qui sono indeciso su quale materassino portare, ma il mio primo materassino vince sempre, anche se ne ho i migliori, ma questo sono quello più legato. Quindi il primo zaino, diciamo, è pronto. Questo è lo zaino delle riprese e degli accessori. Qua abbiamo il drone, che ormai è un elemento importante per le riprese più particolari, quindi ce l'abbiamo dietro pure. E questi due già sono pronti e ora devo chiudere semplicemente il borsone dei vestiti e diciamo che la preparazione già siamo pronti e ci possiamo incamminare per caricare tutto in macchina. Come potete vedere il tempo era abbastanza nuvoloso, ma eravamo già nel pomeriggio inoltrato. Qua già avevamo passato l'incrocio di Ringo e Glossa e stavamo andando per il rifugio clan dei ragazzi. Essendo che già era pomeriggio non ho voluto fare altro, quindi la direzione è direttamente il primo chalet, chiamato proprio chalet clan dei ragazzi, che si trova sulla strada Mare Neve. Come state vedendo dall'insegna, non è solamente uno chalet dove poter dormire, ma fa anche di campeggio durante il periodo estivo, da bar, quindi uno ci può andare anche a prendersi semplicemente una cioccolata calda per chi sale in montagna, perché vi ricordo che qui siamo sul versante nord, quindi stiamo parlando di Etna Nord. Come vedete anche la struttura è tipicamente lo stile di montagna, quindi tutta in legno, molto spaziosa. Della parte dietro, che al momento non si vede, ci sono altre stanze tutte fatte in legno che vi mostrerò tra un po', ma al momento andiamo dentro e vi mostro com'è il suo interno. Qui abbiamo fatto direttamente il check-in, ovviamente gli ho dato i documenti, la presentazione, tutto quanto, e loro sono stati gentilissimi, mi hanno offerto un bellissimo aperitivo molto gustoso che mi sono gustato alla mia salute. E questa è la sala da pranzo, tipicamente in legno,
con molti oggetti, molto caratteristica e bella, oltre a essere molto spaziosa, dove più tardi cenerò. E ora sto andando verso la stanza per andare a posare, diciamo, gli zaini e tutto l'occorrente che avevo dietro, dove passerò comunque la notte in questo bellissimo posto. Ecco la stanza come è composta. Abbiamo un letto matrimoniale, questo è quello che vi dicevo prima, le altre camere che poi vi mostrerò meglio domani. Il letto a castello, un piccolo bagno però ben curato e soprattutto pulito, questo è molto importante, il letto a castello. E ora scenderò sotto, dove andrò a fare un po' di giochi di società, perché in questi posti è bellissimo passare del tempo con la propria famiglia, perché io qua comunque avevo la mia famiglia. Inoltre c'erano tutte le mappe sull'Etna per chi vuole programmare un trekking, un'escursione. E qui ragazzi mi stavo realmente, prima di iniziare a giocare, a rilassare, perché con quelle temperature comunque faceva piacere stare vicino al camino. Qua stavo giocando a Jenga, dove ho fatto girare poi tutti perché ho perso, quindi la torre è crollata e tutti quanti mi hanno guardato. Poi ho giocato al gioco dell'oca e ovviamente, conoscendomi, non poteva mancare una partita a carte siciliane, per poi concludere col Monopoly, che mi ha fatto venire fame. Infatti dopo un bel disegno ho deciso di prenotare. Ho ordinato un po' di tutto, quindi mi sono arrivati i primi, gli antipasti. Devo dire che mi ha sorpreso la quantità del cibo, molto abbondante, ma soprattutto gustosa, ragazzi. Cibo davvero gustoso. La pasta alla boscaiola era uno spettacolo, così anche come l'arrosto misto di carne. Anche la cottura delle patate era ottima. Infatti ho mangiato davvero, ripeto ragazzi, bene. Infatti ero molto pieno e dopo questa cena ho deciso di sdraiarmi un po' nella mia camera per stare tranquillo. Tra una ripresa e qualche video guardato, stavo andando a guardare l'andamento del mio canale. Anzi, nel frattempo ragazzi, iscrivetevi e lasciatemi un bel mi piace, in modo da supportare il canale, che per me è molto importante. Ragazzi, è stata una giornata un po' impegnativa, ma molto bella, una giornata molto bella. E ora un po' di stanchezza si fa sentire e dormiamo in questo meraviglioso chalet, ok? Ci vediamo domani, che ci aspetta un'altra giornata piena d'avventure. Buongiorno, ci siamo appena svegliati, si prospetta una bella giornata. Questi erano gli appartamentini che vi dicevo. Magari per le coppie che vogliono un po' più di tranquillità si possono affittare queste piccole casette. Che dite, andiamo a fare colazione? Dopo la colazione ragazzi, era una colazione a buffet, più gli potevi ordinare tutto quello che volevi alla carta. Io non ho voluto ordinare niente alla carta, però per esempio chi voleva omelette, frittate eccetera poteva, diciamo, lo stile più americano. Io sono tradizionale, mi è bastato cappuccino, cornetto, ciambella, marmellatine con Nutella, altre torte casarecce e ho finito la colazione. E questa era la parte che vi dicevo esterna durante il giorno, molto bella, e qui durante il periodo estivo viene utilizzato anche come È campeggio. giunto il momento di andare via, ma altre avventure ci aspettano. Infatti, prima di andare al rifugio Ragabo abbiamo deciso di andare a Piano Provenzana, che dista solo 12 minuti circa, per andare a fare un pupazzo di neve e poi prendere qualcosa per pranzare lì. Come potete notare, durante il tragitto nevica leggermente. Inoltre il panorama ci regala paesaggi stupendi. Queste casette che vedete sono negozi di souvenir, tipici delle zone, dove è possibile acquistare regalini. Più tardi vi mostrerò meglio anche dall'interno come sono composti, perché ho fatto anche amicizia con uno dei loro proprietari. Dopo aver individuato un luogo del paesaggio suggestivo, decido di scendere per fare qualche foto ricordo. Questo paesaggio mi rende felice, ma soprattutto mi sento bene con me stesso, perché adoro questi posti dove è possibile avere un po' di quiete. Almeno così credevo, perché improvvisamente scoppia una lotta di palle di neve tra la mia famiglia stessa.
Credendomi il maschio alfa, decido di partecipare alla lotta, pensando di portare una vittoria netta. Decido di sfidare le mie figlie. Ma le cose non vanno come avevo pensato. Infatti, come potete ben notare, ho portato solamente una netta sconfitta e tanta neve. Dopo aver calmato le acque, finalmente riusciamo a fare il pupazzo di neve. Tra la lotta che abbiamo fatto e il pupazzo di neve ci è venuta fame, così siamo entrati nel bar ristorante Monte Conca e abbiamo deciso di ordinare dei panini con della salsiccia e formaggio e patatine, che erano davvero squisite, e questi sono quelli che state vedendo in foto. Guardate che meraviglia, inoltre sentite che croccantezza. Dopo mangiato decido di farmi una passeggiata per smaltire un pochettino il panino. Questo è un lavoro che era un albero, diciamo, ormai morto, dove lo hanno trasformato in una statua alcuni artigiani, rendendolo molto particolare. Dopo pranzo il tempo è cambiato molto velocemente, infatti faceva molto freddo ma soprattutto c'era molto vento. Ma anche se c'erano queste condizioni, per me resta il mio habitat perfetto. Infatti, c'è chi preferisce il mare e chi la montagna. Però avendo famiglia dietro decido di non rischiare, così mi indirizzo verso il rifugio dove passerò la notte e cenerò. Fortunatamente scendendo di quota il tempo migliora. E giungo facilmente al rifugio Ragabo, un altro luogo bellissimo e stupendo che fra poco vi mostrerò sia il suo interno che l'esterno. Eccoci arrivati al rifugio Ragabo. Come potete notare anche esso ha una bellissima struttura, caratteristica sempre di montagna, quindi parliamo sempre di verande in legno e attorno un paesaggio davvero stupendo. Una volta entrati ci aspetta un simpatico cagnolino. Questa, ragazzi, è una piccola sala da pranzo. Una volta entrati, come è mio solito, mi vado a mettere vicino il camino per riscaldarmi un po'. Come potete notare, ragazzi, è un posto molto caratteristico, un posto che si sente subito l'accoglienza del rifugio di montagna. Durante che aspetto il check-in per andare in camera, decido di dare un'occhiata intorno per mostrarvi come è composto il rifugio. Come vedete è un rifugio molto particolare ma soprattutto molto caratteristico. Questo stile, queste sedie, i tavoli, e ci sono anche molti quadri appesi che rendono davvero l'ambiente molto accogliente. Qui decido di dare anche un'occhiata ai bagni perché per me la pulizia è molto importante e come noterete i bagni sono perfettamente puliti e anche molto particolari. Ora vi mostro anche l'interno del bagno. Come vedete questo stile di mattonella è molto bello ma soprattutto, ripeto, era molto pulito, cosa per me essenziale. Ovviamente c'è la mappa dell'Etna dove è possibile programmare le varie escursioni, i vari trekking. Queste sono alcune foto dei proprietari e di alcuni personaggi che sono stati in questo bellissimo rifugio. Quindi come vedete è un posto molto caratteristico e accogliente per chi piace questo stile di rifugi. Questa è la seconda sala da pranzo perché è dotato di ben 3 sale da pranzo e anche durante il periodo estivo ne ha anche una fuori, quindi sono 4. Uno stile molto casareccio, quindi a me che piace molto questo stile mi sono trovato subito benissimo. E qui dove sto per andare è la terza sala da pranzo, sempre interna, dotata ovviamente di riscaldamenti molto caratteristici. Dopo aver dato un'occhiata molto velocemente decido di salire in stanza per mostrarvi com'è l'interno. La stanza è molto grande, ok? Rispetto a quella del clan dei ragazzi la stanza è molto più grande. Sempre caratteristiche in legno anche se ha uno stile un po' più moderno rispetto al clan dei ragazzi. Questo è il bagno, anche il bagno in camera è molto più grande rispetto a quello del clan, però ripeto ha uno stile un po' meno caratteristico rispetto a quello del rifugio, ok? Diciamo stile di montagna, però un pizzico più moderno rispetto all'altro rifugio, come potete notare voi stessi.
C'è un detto che dice che l'aria di montagna fa venire più fame, vi assicuro che è così. Infatti sto scendendo per andare a cenare. Il menù, ho dato un'occhiata al menù per vedere sia i prezzi ma soprattutto quello che proponevano come antipasti, come primi piatti, secondi, dolci eccetera, e vi posso garantire che i prezzi sono abbastanza onesti, anche perché la qualità vi mostrerò che è abbastanza buona e alta. Ho ordinato alcuni primi come gnocchi casarecci, dei maccheroni sempre casarecci, e poi ho ordinato una bella grigliata mista con polpette di cavallo, salsiccia, patate al forno con formaggio eccetera. I dolci ovviamente non potevano mancare. Ovviamente dopo la cena mi sentivo abbastanza pieno e allora ho deciso di prendermi un bicchierino di amaro per sentirmi un po' più leggero. Quindi ragazzi, dopo questa bellissima giornata ci rilassiamo e vediamo cosa ci aspetta domani mattina. Sarà un'altra giornata interessante. Buongiorno, buongiorno ragazzi, andiamo insieme. Svegliarsi così è bello, guardate che paesaggio che abbiamo. Dopo il bellissimo paesaggio mi sono andato a lavare la faccia perché non mi potevo guardare, mi sono vestito e ho voluto prendere una boccata d'aria direttamente dal balcone della stanza, e infatti come vedete sono qui dopo essermi vestito. Ragazzi, si stava benissimo e il paesaggio era fantastico, ma ovviamente dovevo andare a fare colazione perché giustamente, essendo che era da molto che non mangiavo, sono andato a fare colazione. Finita la colazione siamo saliti in camera, ci siamo sistemati per andare a fare un po' di shopping nei negozi di souvenir. Quindi abbiamo lasciato la stanza, siamo saliti in macchina e ci siamo di nuovo avventurati per Piano Provenzano. Una volta arrivati sopra c'era un paesaggio stupendo, la giornata era bellissima, c'era anche abbastanza neve, ed essendo comunque l'ultimo giorno perché poi dovevamo rientrare, abbiamo deciso di fare dei piccoli pensierini e vi mostrerò nel frattempo anche come erano composti questi negozi di souvenir all'interno. Buongiorno. Buongiorno, tutto intrecciato? Sì. Si fanno i nodi per legarlo? Sì. Che posso? Sì, come no? Poi un l'hai visto, può essere che ogni tanto caro. Sì, Certo, ma può essere anche Il proprietario mi ha riconosciuto perché si era visto alcuni dei miei video, infatti poi dopo la presentazione si era visto alcuni dei miei video e abbiamo preso amicizia, e alla fine mi ha anche regalato un piccolo oggettino da regalare a mia figlia. Il negozio è ben fornito ed è molto carino e attrezzato, c'ha dei vari oggetti a prezzi davvero competitivi, e inoltre c'è anche una zona dove ci sono delle fotografie dell'eruzione dell'Etna che sono davvero belle, e ripeto ragazzi, i prezzi sono abbastanza modici, infatti qua io ho comprato un bel po' di souvenir per i miei parenti. Ragazzi, dopo aver effettuato un po' di riprese con il drone, come vi ho promesso a inizio video, vi dirò quanto ho speso per i rifugi in cui sono stato. Iniziando dal primo, ovvero lo chalet Clan dei Ragazzi. Ovviamente i prezzi che vi dirò si intendono a persona. Io il trattamento che ho scelto per il rifugio Clan dei Ragazzi è stato il trattamento di mezza pensione.
e costa 60 euro a persona. Con 60 euro il rifugio Clan dei Ragazzi ti offre la colazione, la camera in cui dormire e la cena. La cena però, ragazzi, viene offerto un primo, un secondo e un dolce. Quello che riguarda le bibite, che le bibite comprese anche l'acqua, Coca-Cola, vino eccetera, più gli antipasti, più tutte le altre cose che vorrai, ti pagherai separatamente. Loro con 60 euro per la cena ti danno esclusivamente il primo, il secondo e il dolce. Ora ragazzi passiamo al rifugio Ragabo. Anche qui ho scelto il trattamento di mezza pensione e il prezzo è sempre di 60 euro a persona. Con 60 euro a persona il rifugio Ragabo ti offre la colazione sempre a buffet e la cena. Nella cena è sempre compreso il primo, il secondo e il dolce. Anche qui le bibite non sono comprese e gli antipasti e tutto quello che vorrai lo pagherai a parte. Quindi a livello di prezzo sia il Ragabo che il Clan dei Ragazzi hanno lo stesso prezzo. La qualità di tutti e due i rifugi, ragazzi, è eccezionale e mi sono trovato bene in entrambi. Quindi poi diventa un gusto soggettivo. Personalmente la pasta alla boscaiola del Clan dei Ragazzi è stata eccezionale, mentre ho preferito il secondo del rifugio Ragabo perché c'erano le polpette di carne che erano davvero deliziose. Ma complessivamente sono a pari merito. Inoltre ho scelto il trattamento di mezza pensione perché dopo la colazione mi piace restare libero, quindi andavo in giro per la montagna e poi andavo a pranzare dove volevo. Infatti me ne andavo a mangiare nei ristoranti, nei bar che trovi direttamente in montagna e prendevo quello che volevo io sulla carta. Generalmente al giorno se ne vanno circa 100 euro. I 60 sono quelli che giustamente erano il prezzo del rifugio e altri 40-50 euro se ne andavano tra il pranzo, compravi qualche oggettino, ti prendevi qualche cioccolata calda eccetera. Quindi mediamente a persona se ne andranno circa 100 euro al giorno per fare questa esperienza. Spero ragazzi che questo video vi sia piaciuto e che cosa dire, ci vediamo al prossimo video. Io dovrei iniziare a essere pagata da te perché queste riprese al freddo non vanno bene. Quindi iniziami a pagare. Questa clip te la devi guardare. Sì, sì. Che lo metto a fuoco subito? Lo metto a fuoco subito. Ora ci corichiamo. Aspetta, l'ho messo a fuoco, non mi piace. Ma com'è che si zooma? Di qua? Ah, qua l'ho trovato, aspetta. Zitta un secondo, devo fare il video. Ragazzi, svegliarsi così non ha prezzo. Cioè, in effetti il prezzo ce l'ha. Ok, è abbastanza anche. Però i piaceri si pagano. Ma c'è la videocamera, non lo fare, dai che poi si vede l'obiettivo. Si fa l'obiettivo, vedi? Dai, guardami. Ragazzi, che cosa dire? Spero che questo video vi sia piaciuto e ci vediamo alle prossime avventure.